Mi chiamo Susanna Martucci, io sono un'imprenditrice e il mio lavoro è quello di allungare la vita dei materiali. E da sempre mi occupo di vendite e di comunicazione e dopo 12 anni di esperienza in una grande azienda, nel 94 fondo la mia. Mi occupo di vendita di gadget promozionali e di articoli di regalistica aziendale, ma è il momento in cui entra nel mercato la concorrenza cinese e l'unico confronto è unicamente sui prezzi. Oltretutto il prodotto cinese è comunque bello, rischio di lasciare senza lavoro 20 persone. Ma mi trovo in un bar e c'è un conoscente che mi regala un quadernino, bruttino peraltro, ma ha una particolarità: sopra c'è scritto: nessun albero è stato abbattuto per la produzione di questo quaderno. E questa frase mi porta indietro nel tempo e mi fa ritrovare, come in un sogno, nel 1982, appena laureata. Stavo andando in un corso e nello scompartimento 2 professori universitari parlano di rifiuti e nel 1982 si raccontavano come fossimo già seduti sopra un'immensa pattumiera e come questi scarti sarebbero stati un enorme problema per il pianeta e le future generazioni, ma nello stesso tempo dicevano che sarebbero state anche una grandissima opportunità. Intuisco improvvisamente quella che potrebbe essere la mia strada per combattere alla concorrenza cinese sul prezzo e quindi mi chiedo perché non dare una nuova vita e nuovo valore agli scarti. Quindi comincio a parlare con gli uffici marketing dei miei clienti per proporre questa idea di creare oggetti per loro partendo dai loro scarti aziendali. Mi faccio mettere in contatto con i loro uffici produzioni, vado a cercare di capire quali sono i loro processi produttivi, mi faccio dare le schede tecniche di questi materiali e da lì comincia quella che io chiamo la mia affascinante avventura nel mondo dell'economia circolare. Sì, perché ci rendiamo immediatamente conto che con semplicemente della creatività un sacco di materiali, prima che finiscono in discarica, possono avere una nuova vita tramite il design e la produzione italiana. Ed ecco che dal 1996 Alisea diventa l'unico interlocutore in Italia che fa del riuso e del riciclo di qualsiasi tipo di materiale la sua personalissima forma di attività di impresa. E abbiamo lavorato con centinaia di materiali, quindi dal pneumatico fuori uso, dai fanali delle macchine rottamate che diventavano penne, come per esempio dai pneumatici abbiamo fatto borse piuttosto che raccoglitori. Con il recupero del PVC delle affissioni abbiamo creato una linea di 13 prodotti per un brand conosciuto, ma abbiamo intercettato tonnellate di avviamenti macchina di produzione di shopper in carta dei nostri clienti e siamo anche riusciti a riciclare, creando giochi per bambini, un intero stand da 350 metri di... Susanna, dico una cosa per il pubblico. For the one that are not Italian speaker, you can find in the chat a brief summary in English of what Susanna is explaining very interestingly in Italian. Stavo dicendo che nella chat c'è la traduzione di quello che stai dicendo in italiano e ti lascio proseguire, grazie. Niente, quindi siamo riusciti a intercettare lo scarto prima che diventasse tale, quindi recuperarlo. Questo ci ha dato accesso non solo al mondo del B2B, che è il nostro mercato iniziale, ma anche al mondo del B2C. Quindi attraverso i nostri processi creativi siamo riusciti a creare vantaggi per tutti, per noi naturalmente che non avevamo concorrenza sul mercato, per l'azienda nostra cliente che si trovava che non aveva unici nel loro genere e anche per l'intera filiera dei nostri fornitori, tralasciando la parte principale che è l'ambiente e le persone. Quindi abbiamo creato, come dicevamo noi, una sorta di elisir di lunga vita per i materiali. Ma vi faccio fare un salto, adesso siamo nel 2012, riceviamo una telefonata di un'azienda, la Tecno EDM di Torino. Cristina ci segue sui
social e ci chiede se abbiamo una soluzione per le loro tonnellate di polvere di grafite che buttano in discarica. Io all'epoca della grafite l'unica cosa che sapevo era che si facevano matite. Devo dire che poi da quel momento in poi sono diventata una esperta in grafite, perché dal CEO Vittorio di questa azienda ho imparato che oltre a essere un pigmento, avere proprietà scriventi, è anche un ottimo conduttore elettrico, è un ottimo conduttore termico, acustico, un abrasivo ma al tempo stesso lubrificante, e che nel sud Italia è utilizzata per una tecnica di tintura di tessuti. Oltretutto la grafite blocca le onde elettromagnetiche. Comunque, senza andare molto in là, chiaramente faccio gadget e quindi la prima cosa che faccio è proporre di fare una matita. Cerco un partner in Italia a cui agganciarmi per sostituire il materiale vergine con un materiale di recupero, come faccio solitamente. Scopro che nessuno in Italia produce più una matita da anni. A questo punto chiaramente diventa una grande occasione, perché ho la possibilità di diventare l'unica produttrice di matite in Italia. Chiaramente la matita che dovevo andare a produrre doveva essere non una matita normale, ma doveva essere un manifesto che parlasse di innovazione, di cambiamento, sostenibilità, design e futuro. Dopo 9 mesi, proprio come un figlio, nasce quella che noi abbiamo chiamato Perpetua la matita. Sì, proprio Perpetua è un nome proprio con la P maiuscola, è proprio il suo nome, e per noi è uno squarcio che rompe la routine di fare le cose sempre nello stesso modo e da più di 100 anni. Ed è l'economia circolare e tanti anni di esperienza che ci ha concesso di poter fare questo cambiamento. Quindi Perpetua è un monolite nero, è fatta all'80% con la polvere di Vittorio che doveva finire in discarica. Ha una gomma per cancellare che per la prima volta si fonde con la parte scrivente, quindi non utilizziamo colle. È un prodotto duraturo, scrive per 1120 km, non sporca le mani e se cade non si rompe. Praticamente abbiamo tolto il legno, che è il packaging della grafite che noi siamo abituati a vedere nelle comuni lapis. Brevettiamo sia il materiale, brevettiamo tutto il processo produttivo, depositiamo il design in tutto il mondo di Marta Giardini, perché il nostro brevetto ci permette di dare alla matita qualsiasi tipo di forma. Quindi per noi che cos'è? Perpetua è un punto d'arrivo, ma soprattutto è un punto di partenza che ci fa ripensare il nostro modo di lavorare, e siamo convinti che senza ricerca e sviluppo l'economia circolare sia destinata a fallire, nel senso che se vogliamo parlare di futuro di economia circolare dobbiamo lavorare sulla ricerca. Questo è quello che possiamo dire dopo 25 anni di lavoro su questo settore. Ora vi porto nel 2015, partecipo ad un intervento in Confindustria, chiedono di parlare del tempo in azienda, e l'ultimo che parla è un giovane oncologo di Padova che racconta che il tempo nella sua azienda è sicuramente diverso da quello di cui avevamo parlato noi, perché lui misura il tempo che rimane, cioè il tempo a cui noi non pensiamo mai e che è la sua misurazione del tempo. A questo punto rientra un altro flash. Mi rendo conto che ho 57 anni, che ho un sacco di esperienza, un sacco di know-how, conosco tante cose, ma sono tutte incentrate nel nostro piccolo mondo. Qualcosa che ci siamo fatti noi da soli con i nostri clienti, qualcosa che va assolutamente condivisa se vogliamo che l'economia circolare possa in effetti essere veicolata il più possibile. E mi metto alla ricerca di qualcuno che abbia il mio DNA imprenditoriale, cioè qualcuno che parli come me ma 25 anni dopo, e un testimone, un imprenditore, un'imprenditrice a cui passare tutto quello che conosco, perché tutto quello che ho imparato non vada disperso nel mio tempo che rimane. Rincontro per caso Matteo Ward, 27 anni, una fulminante carriera in un'importante ed iconica multinazionale dell'abbigliamento, l'ha appena lasciata per seguire il suo sogno. Matteo vuole cambiare il mondo della moda partendo dall'educazione. Parla come me, ma 30 anni dopo. Riconosco immediatamente il mio DNA imprenditoriale. Decido di aiutarlo nel suo progetto, apro le porte della mia azienda lui al suo team, gli metto a disposizione tutto quello che ho nel mondo dell'economia circolare
perché possa avere una chance in più. Quella chance oggi è diventata una startup innovativa, si chiama Road e adesso ve la voglio presentare. So, as you can hopefully and probably tell, I am not Matteo. I am partially Susanna's entrepreneurial DNA, but I am mostly her actual DNA, as in I am her daughter. But I am also a junior communication manager at Rod. And as Susanna anticipated, Rod is a focused design company dedicated to catalyzing positive change through education, innovation, design, and communication. So when Susanna and Matteo first meet, Susanna asks one fundamental question. And that question is, Matteo, I have tons and tons of wasted graphite powder that I'm trying to get out of Italian landfills. By producing pencils, 15 grams per pencil, I'll never make it. So is there a way that you can use this incredible material in the textile industry? And that's when we go off, we do our research, and we discover that the Romans used to dye textiles using a dark and precious mineral. And surprise, surprise, that was graphite. And we find out that in southern Italy, in a small town called Monterosso Calabro, there used to be a graphite mine. So we jump on the car, we drive south, we get to Monterosso Calabro, and we discover that the women of the town that are closer to their 100 years than their 50 verbally kept this tradition alive through generation to generation. So we decide to stay in Monterosso Calabro with these women for a couple of days, and we learn about how they dye textiles using this mineral. And then we take that knowledge and we reinvent it in circular economy dynamics using the same graphite powder that Susanna recovers to make Perpetua. After 2 years of research and development, Perpetua and Rod together patent a new material, which is called G-powder technology. And it's a dye that uses wasted graphite powder. And the first product to use this dyeing technique is Graphite, the first t-shirt dyed with recycled graphite powder. And it quickly becomes a symbol of how through symbiotic approaches to partnership, through a common objective, you can activate really interesting synergies that give life to objects that did not exist before. So what this project gave birth to is a program that today we call Endorsed by Perpetua, where Susanna's company opens the door to whoever. It can be an architect, a painter, an entrepreneur, whoever wants to explore the possibilities of this material. She offers like her 25 years of expertise, all her knowledge, all her contacts to make sure that new objects can be developed starting from this material. So for example, there's a company that uses it to print as an ink. There's another company that is developing glasses made with the same material as the pencil, which is great because you don't get marks of graphite on your head. But if you are in a bar one morning and you want to take a note and you don't have a pencil, you just take your glasses off and you can write with them. So it's just a way to show how through a different mindset and a different approach to design, to creativity, to materials, we can create objects that did not exist before and that have a lower environmental impact and, you know, did not exist. So I just want to close off by leaving you with a quote that Renzo Piano said, the architect, which is very close to Susanna's heart. You can come in for this one. You can come back in if you want. So it's both close to her heart, but it's also something that I found incredibly, incredibly inspiring because it's so very true. And it says, oh, sorry, I forgot this. This is us Rod people acting cool. But the quote says, it's the young people who will save the planet, hopefully. Young people are the messages that we send to a world that we will never see.
They do not climb on our shoulders, but we climb on theirs to get a glimpse of the things that we will not be able to see and live. And I just think it's a beautiful thought to end this talk. And thank you for listening. Thank you.